Noi vediamo il pilota, un light slope. Guarda che lo vieno. Dai Silo. Vedi che è leggermente scodato, c'è la notte in vento. Lei mi chiede la mia stupida. L'ho chiamata, ma che è? Sto bionco, lo chiamata. Albero! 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 Friare! Ah, pensa la cosa qua. Il pilota, i pilota! Tir flotter Yes Cincinnati! Il pilota del pilota, il pilota, il pilota in 40. Grazie a tutti.